Tifosi del Napoli, preparatevi a una notizia che potrebbe scuotere il mercato dei trasferimenti. Il Napoli ha messo gli occhi su un nome molto forte per rinforzare la difesa e la concorrenza si preannuncia agguerrita. Nonostante gli ostacoli finanziari, la dirigenza non si arrende e continua a lottare per questo giocatore. Vedremo questo ingaggio concretizzarsi. Restate sintonizzati sul nostro canale. Abbonatevi e lasciate un like per non perdere le ultime notizie sul Napoli. Oggi vi parlerò di un argomento che sta appassionando i tifosi del Napoli. Il possibile interesse del club azzurro per l'ingaggio di Milan Skriniar. Emanuele Cammarotto, esperto di mercato, ha fornito alcuni dettagli interessanti sulla situazione. Sembra che il Napoli non abbia rinunciato al terzino slovacco, nonostante le difficoltà economiche. Skriniar è un nome che piace a Luciano Spalletti, soprattutto perché ha una storia di collaborazione con Antonio Conte, che lo conosce bene. A preoccupare, però, è la questione dello stipendio. Il giocatore chiede 9 milioni di euro a stagione, il che rende la trattativa piuttosto complicata. Anche per la volontà del Napoli di rinforzare la difesa prima della finestra di gennaio. Bisogna anche considerare la concorrenza. Anche il Galatasaray si è inserito nella mischia e, secondo quanto riportato in Turchia, il PSG avrebbe liberato Skriniar per trattare. Questo potrebbe complicare ulteriormente le cose per il Napoli, che già in questo periodo ha difficoltà a prendere giocatori da altre squadre. E siamo onesti. È difficile immaginare come il Napoli possa rendere fattibile questo ingaggio senza uno schema creativo, come un prestito con suddivisione dello stipendio. Un'altra questione in gioco è l'interesse del PSG per Victor Osimhen. Se i parigini vogliono davvero il nostro attaccante, questo potrebbe aprire la strada a trattative più amichevoli tra i club. Ma allo stesso tempo potrebbe anche significare che vorranno qualcosa in cambio, il che potrebbe complicare ulteriormente le nostre intenzioni. Cosa ne pensate? Pensate che l'inseguimento di Skriniar sia la decisione migliore o dovremmo considerare altre opzioni? Sinceramente sono combattuto. L'apporto di un difensore esperto come lui alla nostra difesa è innegabile. Ma vale la pena rischiare economicamente? Voglio sentire le vostre opinioni qui sotto. Come vedi il futuro del Napoli con questo possibile acquisto? Non dimenticate di mettere mi piace e condividere questo video e di iscrivervi al canale per non perdere nessun aggiornamento fondamentale. Attiva la campanella per ricevere tutte le notizie. Tifiamo insieme per il Napoli.